presentati Che palle, devo andare a lavorare Se ne avessi la possibilità, cosa ti piacerebbe fare? Canto una canzone in spagnolo La canzone si chiama Selena Una cantata in mexicana Che mi piace un casino Come la flor, come la flor Tanto amor, tanto amor Mi diste tu Se marci tu Mi marcioi Io se perder Però hai Mai come me duele Fai un appello al pubblico per farti votare So di essere stonata Al massimo Però provare non costa niente Mi sono divertita E quale è l'importante? Divertirsi Votatemi Sì, mi sono piaciuto